Sinistra 400, sinistra 4, in destra 3 più vai, 200, 3 più vai eh, alla pianta a destra 3 meno lunga no, tutta no eh, pin subito, sinistra 2, 50, sinistra 2, sinistra 3 più vai, 3 più vai eh, indosso più, 200, la sequenza a destra subito, sinistra 3 no, sinistra 3 no, 100, sinistra 3 più vai, 3 più vai, indosso per destra 4 meno no, 4 meno no, 100, attento a destra 3 meno no, per sinistra 3 più, vai eh, 0,4, in destra 3 più, subito, chiude in destra 2 su ponte sporco, deciso l'ingresso, 2 su ponte sporco eh, tutto sporco, in sinistra 2 più sporca vai no eh, 2 più sporca vai no, 50 sconnessi, sinistra 3, alla pianta 0,3 più, esci 0,3 più, occhio 0,3 più in uscita eh, 200, al vuoto, ritarda, destra 3 più, 100 sconnessi, attento a destra, 2 meno torna, 2 meno torna, no, no sporca eh, 50, destra, in subito, sinistra 2, sporca anche questa, 50, destra 3 più, destra 3 più, sì, in sinistra 3, 0,2 no eh, 0,2 no, 200, al verde, destra 3 più, corta vai eh, 3 più corta vai, 100 sconnessi, destra 3 meno, 3 meno, 100, sai eh, dopo delle uscita, in sinistra 4 meno pela, sinistra 4 meno pela, 50, posso in sinistra, subito ritarda, tornante destro, no, tornante destro, no, stretto, subito, sinistra 3 più vai, 100, al verde, sinistra 3 più, no vai, per destra 4, destra 4, 100, sinistra 3 lunga, chiude in uscita, no, lunga chiude in uscita, no, 20, tornante sinistro, no, tornante sinistro, no, 20, destra 3 più lunga, vai eh, 0,4, vai 0,4, in destra 3 più lunga, alla pianta vai che gira eh, la pianta vai gira, in sinistra 3 meno lunga, no, sinistra 3 meno lunga, no, no in uscita, per destra 3 più vai eh, destra 3 più vai, 100, al verde ritarda, destra 3 meno, metà 3 meno, in sinistra 3 più, 0,3 più no eh, 0,3 più, no, in, molta attenzione, destra 2 meno lunga, subito sinistra 1 vivio lunga eh, subito sinistra 1 vivio, 200, sinistra 3 meno, no, 50, 3 meno no, la sinistra 50, destra 5, vai, 200, destra 6, in, sinistra 4, no, occhio al no, 100, al vuoto destra 3 meno meno 50, destra 3 meno 50, attenzione, destra 2 meno torna, 2 meno torna, per sinistra 3 più, vai subito eh, sinistra 3 più, vai subito, 100, al vuoto, destra 3 più, la ritarda deciso, vai deciso, 200, attenta al vivio, destra 1, al vivio, occhio che butta fuori, destra 1, 100, in, sinistra 3 più, in, destra 4, subito, attaccata alla sinistra 5 eh, per, alla zebra, filotto, filo in fondo alla zebra, sinistra 4, in destra 3 più, 0,4, 3 più 0,4, per sinistra 3, sinistra 3, in, destra 3 più no eh, 3 più no, 200, al rosso, sinistra 4, per, stacca ha deciso di entrare al vivio, la sinistra 2, dentro al vivio, la sinistra 2, in, addosso più, 100, sinistra 3 più sì, 3 più sì, 100, attenzione, sinistra 3 meno l'uscita, al fondo, sinistra 3 meno, 20, tornante destro, tornante destro, 100, destra 3 meno no, 200, al verde, sinistra 3 meno, verde sinistra 3 meno, subito la destra 4, in, ritarda, sinistra 3 vai, ritarda le vai, 100, 100 indosso più, in sinistra 4, 200, occhio alla sinistra 3 meno interna, è sporca la 3 meno interna, è sporca Marco, per, destra 5, destra 5, 100, sinistra 4, indosso più, 200, destra 4, 0, 3 sì, 0, 3 sì, eh, in, stacca subito, sinistra 1 su vivio, eh, stacca subito, sinistra 1 su vivio, in, destra 3 più vai, 200, sinistra 5, 200, al bianco, vivio sinistra 3 meno, vivio sinistra 3 meno, sopra di 3, in sinistra 3, per attenzione, sinistra 2, sinistra 2, in destra 2 meno, sporca la 2 meno, sporca, 20, destra 2 no, 2 no, pericolo, no pericolo, 100, destra 4, in, sinistra 4 pela, indosso per destra 3 più, e al vuoto la sinistra 2 no, arriva, eh, sinistra 2 no, 200, al verde, destra 2 più vai, in, sinistra 2, 50, tornante sinistro no, tornante sinistro no, in, destra, destra 3 più lunga, 0, 3, esci indosso con l'occhio, eh, occhio, 200, ritarda in sinistra 3, vai, sporca, occhio a queste due curve, sinistra 3 vai, sporca, subito, da destra 3 lunga, chiude dopo alla stradina, eh, chiude dopo alla stradina, occhio, 100, destra 3 più, no in uscita pericolo, per destra, in sinistra 5, 200, destra 3 lunga, subito arriva la sinistra, 2 viscida, 3 lunga, subito, sinistra 2 viscida, piano sulla sinistra, piano, 100, sinistra, sinistra 2 più, 200, destra 3 meno no, destra 3 meno no, poi filotto, no, eh, al palo, sinistra 4, subito, 0, 4, in destra 3 lunga, vai, chiude pianta grossa in 2 no, eh, subito la pianta grossa, stacca deciso, 2 no, eccola qui, 100, sinistra 4, 0, 3 meno la pianta, eh, 0, 3 meno la pianta, per sinistra 3 più, vai interno, 3 più vai interno, in destra 3 tieni, subito sinistra 3 meno, vai, eh, 0, 3 più, 30, attento destra, vai, eh, attento destra 2 no, destra 2 no, no, eh, 100, al verde, al verde sinistra 2 no, 2 no, per destra 2 no, in destra 2 no, eh, in sinistra 2 più vai, in destra 3 più, in attento sinistra 2, questo. Grazie.